Ben ritornati alla nostra diretta, come sempre naturalmente siamo insieme, possiamo dare delle risposte se avete delle domande da porre ai nostri ospiti. Il tema di quest'oggi riguarda in pieno la primavera, perché quando inizia la primavera ci sono anche le consuete giornate del FAI di primavera, ovvero il Fondo per l'Ambiente Italiano. 670, ve lo sapete ormai, i siti aperti a livello nazionale. Nel territorio della regione del Veneto ve ne sono molti, è possibile scoprirli, poi magari li elencheremo anche rapidamente andando nel sito internet, visitando le pagine oppure prendendo informazioni. Ci sono delle grandissime opportunità. Il weekend, questo che ci sta innanzi, sabato e domenica, ed è la 20ª giornata del FAI. Cerchiamo di capire bene il Fondo per l'Ambiente di che cosa si occupa, se ne è parlato tanto, forse non si capisce anche la dinamica e soprattutto l'impegno dei volontari, come si articola, l'importanza di questi siti, perché non sono sempre aperti, non sono tutti visitabili, ecco perché ci sono queste giornate, ecco perché ci sono anche queste visite guidate per far comprendere l'importanza di valorizzarli, di mantenerli, di restaurarli, di dare un valore a qualcosa che altrimenti si perderebbe. Il nostro è un territorio ricchissimo, straordinariamente articolato, un vero e proprio patrimonio in sé per sé. E la cosa bella è che nei grandi centri ci sono delle realtà tutte da scoprire, davanti alle quali molti passano e neanche sanno dell'esistenza, ma altrettanto avviene nei piccoli centri o nei luoghi inimmaginabili del territorio provinciale. Protagonisti del nostro appuntamento odierno per quanto riguarda il FAI di primavera abbiamo la Presidente regionale, grazie di essere qui con noi, Maria Camilla Bianchini d'Alberigo, grazie di accompagnarci in questa passeggiata alla scoperta dei beni, e poi abbiamo due delegazioni, una di Verona, Anna Maria Conforti, capodelegazione Verona, grazie, e una invece di Padova, Stefano Manfrin della delegazione padovana. Quindi rappresentazioni un po' istituzionali del territorio. Presidente, come vede questa 20ª giornata, queste due, sabato e domenica sostanzialmente? Infatti sì, intanto la ringrazio per le belle parole che ha detto a proposito del FAI e ringrazio gli ascoltatori dell'attenzione che adesso presteranno. La 20ª, effettivamente il FAI è nato 38 anni fa. E solo, si fa per dire, da 20 anni c'è questa giornata istituzionale in tutta Italia. E noi volontari la vediamo come una grande opportunità per la missione che ci siamo proposti, che si è proposto il FAI, cioè quella di far conoscere alla popolazione quali sono e come sono, in che stato sono i beni del nostro patrimonio nazionale, beni di carattere e valore storico, artistico e anche paesaggistico. Infatti molte delle aperture, come noi diciamo, nelle due giornate 24 e 25 marzo sono proprio in luoghi che hanno un grandissimo, o che potrebbero avere un grandissimo valore di carattere paesaggistico. Che potrebbero avere, perché la difficoltà è questa, vero? La difficoltà è quella, infatti diciamo che quella che io da diversi anni che opero per il FAI, quello che mi ha convinto di entrare a fare il volontario del FAI è l'articolo 2 dello Statuto della Fondazione, che dice che la Fondazione è nata e si pone come missione ideale quella di diffondere la conoscenza. La conoscenza è alla base della cultura e quindi la nostra opera, la nostra azione è di carattere culturale. Purtroppo non sempre c'è questa sensibilità, non tanto a causa della di una poca propensione del cittadino verso questi anzi ci sarebbe come, ma quanto perché effettivamente non c'è una grande attenzione da questo punto di vista da parte delle istituzioni e degli enti e del governo stesso. Noi vediamo che il Ministero per i Beni Culturali, che capisco, siamo in epoca di crisi, ma non è solo in questa epoca di crisi dove tutti dobbiamo, quindi sono 20 anni che il Ministero dei Beni Culturali secondo me non ha prestato abbastanza attenzione a quello che ha detto il Sole 24 Ore alcuni giorni fa: niente cultura, niente sviluppo.
Infatti questo è un dato di fatto oggettivo. A questo punto voi siete volontari, vi dedicate a questo, avete anche una competenza, perché poi ognuno è appassionato del settore, poi vedremo magari anche la storia per esempio di un giovane, come certo. arriva al FAI, potrebbe essere anche molto interessante scoprirla. Queste 2 giornate sono volte anche alla raccolta di fondi? Certo, sì. A raccolta, diciamo, di iscrizioni, perché il FAI naturalmente deve essere sostenuto il più possibile dai cittadini e quindi è anche una raccolta fondi, perché la fondazione ha naturalmente, per sostenersi e per riuscire a realizzare la sua missione, ha bisogno di fondi, e quindi anche raccolta fondi. Quindi ci sarà un piccolo contributo che tutte le delegazioni chiederanno in ogni bene che viene aperto, non solo, ma c'è anche la possibilità attraverso un SMS solidale 45 504 45504 di inviare, appunto, inviando l'SMS, inviare 2 euro al FAI. Cercate anche sponsor? Cerchiamo anche sponsor, diciamo che abbiamo degli sponsor nazionali, il main sponsor in questo caso è CheBanca, ne nomino qualcuno a memoria perché tutti non li ricordo, e comunque tutti vengono sempre ringraziati nei nostri dépliant, nelle nostre promozioni. Quindi ricordo Ferrarelle. Devo dire che abbiamo anche un grande aiuto, e questo non è tanto una sponsorizzazione ma una vera e propria collaborazione dalla Protezione Civile. Questo è importante, perché effettivamente in queste occasioni anche qui si tratta di volontari. Sì, certamente. Per esempio io, che sono, oltre che presidente regionale, anche capodelegazione FAI di Venezia, a Venezia ben 8 o 9 volontari della Protezione Civile ci affiancheranno nel momento dell'afflusso, che speriamo un grande afflusso, ai beni che apriamo. Ecco, un po' un consiglio per i visitatori, perché dopo naturalmente quando c'è un afflusso eccessivo c'è l'aspetto opposto che disincentiva la partecipazione, perché le persone code enormi non le reggono, eccetera. Cosa consiglia come strategie di approccio? Tanta pazienza, nel senso che alcune delegazioni hanno deciso di aprire su prenotazione, quindi le persone si possono prenotare e chiamare determinati numeri, ma a Verona per esempio è su prenotazione, Padova non ricordo, anche voi, ecco no. Venezia non è su prenotazione, per esempio, ma anche molte altre delegazioni. Rovigo è su prenotazione, altre delegazioni non hanno inserito la prenotazione, e quindi ci si presenta nell'orario che si preferisce e si deve attendere. L'attesa non è mai superiore ai 10 minuti, un quarto d'ora, perché tutti ci siamo naturalmente organizzati in modo da avere un numero grande di guide e poter quindi fare le cose con una certa velocità. Questo è molto importante, ma anche magari dividersi nell'arco della giornata. L'apertura in genere cos'è? Dalla mattina? Di solito dalle 9, 9 e mezzo della mattina, di solito le ultime visite sono intorno alle 4, 4 e mezzo del pomeriggio. Quindi magari vedere lungo la giornata. Quali sono gli orari migliori? Certo. La sua storia mi interessa, perché è bello anche che ci siano tra l'altro persone giovani che si appassionano e che entrano a far parte delle delegazioni. Sì. Il mio approccio al FAI è stato una cosa casuale. Un sabato pomeriggio, girovagando per Venezia così un po' distrattamente, mi accorgo del portone di un palazzo che non conoscevo aperto. Questa grande scritta verde con FAI, Fondo Ambiente Italiano, e da lì mi sono approcciato all'interno del cortile e ho visto una cosa meravigliosa, o se non altro una cosa nuova. Ho visto questi ragazzi, miei coetanei, erano degli studenti appunto delle scuole superiori, io stavo frequentando l'ultimo anno appunto delle superiori, vedo questi ragazzi che prendono gruppi di persone che lì si presentano e li accompagnano all'interno di tutto questo palazzo e poi anche nella parte esterna. E facendo da ciceroni. Facendo da cicerone, e con le loro parole, con
il nostro linguaggio forse dei più giovani, sono riusciti a spiegarmi, a trasmettermi tutta la storia che quel palazzo aveva. E entusiasticamente, così subito mi sono iscritto seduta stante, e poi negli anni a venire ho cominciato a partecipare pian piano, collaborando naturalmente, e poi ultimamente proprio in pianta stabile nella delegazione di Padova, con il seguire proprio i ragazzi che vengono formati come aiuto ciceroni e che sono il nostro apporto fondamentale durante queste giornate appunto di primavera. Ecco, è una professione o sono tutti volontari? Sono tutti volontari. Sono tutti volontari, sia i delegati naturalmente, ma lei la domanda me la faceva a proposito delle guide, credo. Certo. Ecco, sono guide professionali che offrono il loro come volontariato le 2 giornate del FAI. A Venezia almeno è così. E quindi noi siamo sempre molto grati, perché sono, ripeto, sì, sono tutte guide professionali che offrono appunto la loro disponibilità nelle 2 perché appunto giornate. In un periodo in cui magari molti cercano delle opportunità di aggancio eccetera, può essere un'esperienza comunque utile, dopo lo chiediamo a chi la sta vivendo. Sì, secondo me è un'esperienza utilissima, perché da 2 punti di vista. Primo, perché chiaramente i giovani in questo modo, gli studenti, vengono a conoscere, e a conoscere bene, profondamente, a capire, oltre che a conoscere, determinati beni, determinati monumenti, eccetera, palazzi, quello che è. Ma il secondo aspetto è il fatto di avere questa possibilità di avere un approccio con il prossimo, paritetico, nel senso con qualsiasi tipo di età, di persone naturalmente che si presentano, e quindi anche un modo di avere un momento di estroversione. Molti nostri giovani invece sono un po' introversi, e questo è un momento, credo, che può essere molto positivo. A che oggi abbiamo i ciceroni, per esempio. Ah, perfetto. Come valuto come esperienza? Bellissima, importantissima, e che aiuta a maturare veramente, perché si vedono i ragazzi che solitamente sono abituati sui banchi di scuola a ripetere la lezione così come la apprendono, quando poi si mettono a fare da guida mettono del proprio, e soprattutto se sono ragazzi che magari vivono proprio nel paese o nel luogo dove viene aperto questo bene, raccontano e ci mettono un po' di orgoglio personale per il proprio territorio. Arricchisce, sì, insomma. Questo è fondamentale per trasmettere soprattutto al grande pubblico che ci segue la particolarità, la peculiarità di quel luogo, e portarne poi un buon ricordo. Infatti bellissimo anche questo discorso qua. Entriamo nello specifico adesso, dopo valuteremo Sì. Padova. Verona, delegazione di Verona. Cosa ci presenta? Che porte vengono aperte? Sono porte spalancatissime, perché si tratta praticamente, guardi un po' qui, si tratta di un paesaggio. I nostri telespettatori non lo vedono, per cui ce lo descriva. Allora, è l'Ansa dell'Adige, all'interno della quale esiste ancora il tempietto centrale che faceva parte di quel complesso sanitario che era il lazzaretto, che è stato utilizzato per la prima volta nella Grande Peste del 1630. Benissimo, il lazzaretto a Verona. Sapevate che c'era un lazzaretto che era utilizzato, dove si trovava, e quale sarà l'opportunità che ci darà questo weekend di vedere in questa località? Pensateci un attimo, noi vi diamo la risposta tra pochi secondi. Allora, delegazione di Verona, abbiamo detto parliamo di un'ansa del fiume, sì. Un'ansa straordinaria perché c'è un patrimonio storico molto interessante. Di cosa si tratta? Beh, nel punto, diciamo, centrale di quest'ansa c'era questo lazzaretto, di cui adesso resta il tempietto centrale, che è di matrice sammicheliana, quindi c'era stato un progetto di San Micheli, poi secondo dice Vasari, che era appunto suo, eccetera. Comunque è un luogo assolutamente da riqualificare, da vivere, perché si trova tra l'altro a pochi passi dal centro della città, è praticamente molto poco conosciuto, anche perché è stato mal frequentato da tanto tempo. Adesso però
la storia potrebbe fare una virata straordinaria, la storia di quel luogo, perché il FAI nazionale si è impegnato ad assumerne il restauro e la gestione. E si sta maturando e concludendo un rapporto con il Comune di Verona, la proprietà è del Comune, per arrivare a questa intesa, diciamo, di una collaborazione su questo grandissimo progetto. C'è un progetto che riguarda tutta l'Ansa dell'Adige, che attende di trovare l'input, il via, e questo potrebbe essere proprio un momento straordinario. Pensi che se e quando, perché certamente avverrà, si riuscirà a creare un circuito sulla destra e sulla sinistra dell'Adige, manca soltanto una passerella che noi abbiamo assolutamente in mente di porre in un certo punto, e si creerebbe un paesaggio, un itinerario, un parco fluviale di cui in Europa non ci sarebbe l'uguale. Ma questo è straordinario. Allo stato attuale però il visitatore che vuole accedere per vedere questo fine settimana, che cosa sarà portato a vedere? Noi facciamo una specie di proiezione di quello che potrà essere un domani quando quel luogo verrà qualificato, e portiamo i visitatori, ecco perché abbiamo chiesto la prenotazione, perché dobbiamo fare dei gruppi che possano agevolmente seguire le guide in vari punti monumentali e paesaggistici. Avremo gli studenti dei beni culturali che fanno la guida storico-artistica, e abbiamo degli esperti naturalisti o paesaggisti che fanno la guida invece vuoi della flora fluviale, vuoi del sito, perché questo è un ambiente che l'Adige ha disegnato, le ha lasciato tantissime forme, quindi anche seguire tutto il percorso dell'Adige, conoscerlo. Ma quindi verrà fatto tutto un percorso? Quanto durerà questa visita? La visita dura a piacimento, diciamo, in quel dépliant che abbiamo prodotto ci sono i tempi tecnici della camminata, e poi dipende ci si può stare tutto il giorno, perché ci sono gli alpini che fanno il minestrone, che forniscono tutti i beni di bibite, consumo, eccetera. Abbiamo messo noi no, gli alpini hanno si sono organizzati e ci danno una mano preziosissima. Come? Anche in gommone si può fare rafting. E per dimostrare che lì ci vorrà assolutamente una passerella, che sarà fondamentale, perché dalla parte opposta di questo lazzaretto c'è una villa settecentesca molto importante, molto bella, oltretutto anche molto viva, molto ben frequentata, e questi due siti vanno assolutamente collegati. Ma sarà visitabile anche la villa? Allora, siccome il ponte non c'è, abbiamo messo i gommoni per attraversare l'Adige in quel punto. Ma la villa sarà visitabile? Certamente, certo, la villa è visitabile, per cui è veramente un percorso anche che può durare l'intera giornata. Se uno si stufa prima, ovviamente torna indietro. Ma quindi la guida accompagna le persone per tutto questo percorso? Allora ci sono gli accompagnatori che conducono i gruppi e spiegano tante cose, soprattutto del FAI, eccetera. Poi ci sono le guide nei singoli punti, perché non è solo uno, sono 3. Questa corte dogana, che è un nucleo medievale, poi il lazzaretto, ci sono le guide che spiegano il lazzaretto e abbiamo anche il circolo dei lettori che leggerà questa
uno scritto di commemorazione di questa grande peste, redatto da un medico che aveva seguito gli ammalati, è la peste manzoniana. Certo, e noi abbiamo avuto il nostro medico letterato che ne ha descritto tutti gli effetti, tutta la drammaticità, e i lettori del circo dei lettori a torre ben precise faranno questa lettura. Quindi lettura lettura dei movimenti, dei monumenti, conoscenza dei monumenti, conoscenza del territorio, attraversamento dell'Adige, conoscenza di una villa settecentesca, ci si sta tutto il giorno. Addirittura. Sì. Questo può piacere o spaventare. Volendo no, volendo. Beh, certo. come vedono e come sentono gli ascoltatori che in questo momento ci seguono, la fantasia non manca ai volontari del FAI. È una fantasia che però è al servizio della cultura, e ci vuole anche la fantasia. Tra l'altro, mentre Verona appunto avrà chi legge dei brani di questo diario, a Chioggia invece avremo lo stesso, un piccolo itinerario, molto piccolo, nessuno va in gommone, nessuno va in barca, sarà fatto a piedi, guidato dagli studenti dell'Istituto Cestari, ma ci sarà anche un cantastorie. Ecco, è una tradizione chioggiotta che viene morta naturalmente da tempo, questo Cupido, si chiamava il Cupido, che canterà un attore che si è gentilmente prestato, Francesco Scarpa, che a mezzogiorno di fronte a questo palazzo che una volta era il granaio di Chioggia, canterà, reciterà, diciamo, delle storie. Quindi perfetto, quindi anche Chioggia dà un'opportunità. Sì. Padova. Sì, Padova naturalmente, come ormai da tradizione, abbiamo dei beni aperti naturalmente in centro città e poi anche fuori nella provincia. Nella fattispecie in centro città abbiamo l'apertura di Santa Giustina, quei luoghi della clausura che solitamente non sono accessibili al pubblico, quindi vengono aperti e presentati, e soprattutto vogliamo un po' puntare i riflettori su questa grandissima opera architettonica che riguarda tutta la storia della città, naturalmente nei suoi ultimi 1500 anni, proprio per far capire anche le necessità che questo monumento ha di essere tutelato e soprattutto di intervenire per il restauro dove serve. Altra cosa che facciamo scoprire... Santa Giustina da che ora a che ora? Dalle 10 di mattina alle 16:30 con non stop per la giornata di domenica, mentre il sabato mattina solitamente è riservata agli aderenti FAI, poi il sabato pomeriggio aperto a tutti, e le prenotazioni... Cioè del pomeriggio cosa vuol dire? Da che ora? Dal pomeriggio solitamente dalle 2:30 si riprende. Dalle 2:30 di sabato pomeriggio fino alle 17:30, 16:30 chiediamo alle persone lì presenti appunto di fare la prenotazione per la visita guidata, che poi andrà ad esaurirsi solitamente 17:30, 18 al massimo, dipende sempre dall'afflusso delle persone. Altra cosa, dicevo, che faremo scoprire a Padova è un angolo della città che negli ultimi 100-200 anni è stato un po' eclissato, perché c'era il carcere proprio a Piazza Castello, quel grande fabbricato che tutti vedono chiuso da mura e da torrette e da guardiole. Lì dentro c'è un altro pezzo importantissimo e fondamentale della storia di Padova. Era già stato aperto, se non sbaglio, sì, avevamo fatto appunto qualche anno fa una prima apertura, ma tanto è stato l'afflusso che abbiamo dovuto poi ripeterlo nel mese di settembre con 4 aperture particolari, e poi quest'anno abbiamo voluto, proprio in occasione del 20° anniversario delle giornate di primavera, riaprirlo, perché tanta è la richiesta da parte dei padovani di conoscere questo luogo. Non sarà naturalmente tutto accessibile perché ci sono ancora parti in restauro, ma vogliamo farvi mettere l'occhio dentro per conoscere quest'angolo della città. Anche questo pomeriggio di sabato? Diciamo aperto a tutti, pomeriggio di sabato 14:30, 16:30, poi la domenica dalle 10:30 fino alle 4:30 del pomeriggio.
C'è altro in città a Padova oppure ci portiamo subito fuori? Ci portiamo subito fuori perché abbiamo poi quest'anno rivolto l'occhio naturalmente nella parte sud della provincia, saremo nello specifico a Conselve. Lì abbiamo riscoperto una storia importantissima per quest'angolo della provincia legata alla famiglia Lazzara e proprio attraverso lo studio di questa famiglia andremo ad aprire quello che era la Villa Patrizia che avevano e soprattutto il primo nucleo del paese creatosi attorno ad una piccola chiesetta di campagna con annesso convento, oggi non più esistente. Esiste ancora naturalmente la chiesetta e questo lo faremo sicuramente visitare ai nostri interessati. Poi ci spostiamo invece nella zona dei Colli Euganei con Teolo, dove sarà aperto il Palazzetto dei Vicari, anche lì sede naturalmente dei vicari durante il periodo imperiale, oggi trasformato in una mostra di arte contemporanea e quindi anche lì un nuovo luogo da conoscere per capire come nel tempo si sono evoluti. Poi chiudiamo con Villa Vescovi, se non Assolutamente sì, il principale bene che abbiamo appunto in Veneto e questo si deve, diciamo, uno dei due sì. Presto ci sarà il terzo. No, infatti mi volevo subito collegare per passare la palla, no. perché appunto oltre a Villa dei Vescovi abbiamo il privilegio di avere una delle posizioni che credo tutto il mondo ci invidi, cioè Piazza San Marco, e lascio la dottoressa. Allora, prima di parlare di Piazza San Marco andiamo in pubblicità, poi illustriamo anche questo, quindi passiamo a Venezia. Onda che i volontari sono tantissimi, si diceva con Padova ad esempio, più beni, difficile anche gestirne l'apertura per l'afflusso di persone, sono 200 per esempio gli studenti che si daranno da fare per fare da ciceroni, quindi potete immaginare 2 beni aperti, Santa Giustina e le carceri, tante persone, quindi vuol dire che c'è un impegno importante. Diciamo Venezia. Venezia che cosa offre, diciamo, la capitale della cultura? Ma chissà. Sì, questo è vero, chissà, potremmo vedere. Noi abbiamo seguito un po' un filone che avevamo iniziato ancora negli anni scorsi. Noi abbiamo aperto un anno l'ex ospedale degli incurabili, adesso oggigiorno Accademia di Belle Arti alle Zattere, e la Chiesa della Pietà con l'annesso, diciamo, come potrei dire, luogo dove venivano ospitate le donne, in modo particolare le donne incinte, eccetera. Non solo, ma comunque. Ecco, quest'anno abbiamo voluto continuare su questa strada perché volevamo far ricordare e sottolineare uno degli impegni della Repubblica Serenissima di Venezia, che è stato quello rivolto ai bisognosi e agli infermi. Diciamo che questa era una pratica, se vogliamo chiamarla così, che è già esistente nel Medioevo, non solo a Venezia ma in tutte le città del mondo o quantomeno in molte città, l'idea di appunto dare un aiuto in occasione di carestia o quello che fosse. Questa però è diventata ha cambiato fisionomia, questa attenzione che la Serenissima va man mano strutturando. Nel Cinquecento non solo si ospitava negli ospedali o nelle case di ricovero, potremmo chiamare, che erano quasi sempre annesse agli ospedali, e quindi poveri ed infermi, non solo, ma orfani, orfane, spessissimo, erano più le orfane che gli orfani che avevano bisogno, o che c'erano, diciamo, che avevano bisogno di aiuto, venivano non solo satollati, guariti, ma venivano anche istruiti nella religione. E questo quindi cambia un po' l'aspetto. E questo cosa significa? Significa che man mano, attraverso le donazioni di patrizi, di commercianti, la stessa Repubblica partecipava in qualche modo, ma più che altro donatori, quelli che oggi noi chiamiamo sponsor, dei donatori e sostenitori di
queste iniziative caritatevoli vengono costruite chiese arricchite, costruite da grandi architetti, arricchite da beni, da tele, statue, altari, eccetera, eccetera, che appunto sono stati e sono tuttora alcuni. La chiesa dell'ospedale degli Incurabili non esiste più da secoli, era del Sansovino. L'ospedale degli Incurabili era stato fatto sul progetto del Sansovino. La Pietà di tipo Palladio, e abbiamo la chiesa, c'è ancora, e naturalmente la parte retrostante moderna, ha subito dei cambiamenti, mentre Ospedaletto, che è una delle due chiese che noi apriamo a Venezia, che appunto sono nate nell'epoca, l'una nel 500, l'altra nel 600, e sono la chiesa di Santa Maria dei Derelitti, chiamata Ospedaletto, e la chiesa di San Lazzaro dei Mendicanti, che avevano appunto intorno l'ospedale, il ricovero. Ecco. È rimasta traccia solo della chiesa, cioè di Santa Maria dei Derelitti come ospedale, mentre che ha poi arricchito questo suo luogo, diciamo così, questa sua sede, con la Sala della Musica. La Sala della Musica, che è al piano superiore della chiesa, è un gioiello del Settecento, soffitto affrescato dal Guarana, e che appunto sempre attraverso donazioni è stato. Le putte, cioè le orfane, le putte, cantavano nel coro della chiesa, nel coro dietro delle grate molto belle e nel coro della Sala della Musica. San Lazzaro dei Mendicanti è più leggibile, nel senso che è nell'ospedale di San Giovanni e Paolo. Sono logisticamente abbastanza sono vicine, perché c'è Campo San Giovanni e Paolo, andando verso Barbaria delle Torri si trova l'ospedaletto, che è la facciata dell'Onghena, quindi uno la vede subito, mentre per arrivare a San Lazzaro dei Mendicanti si attraversa l'ingresso dell'ospedale, ex chiesa di San Marco, Coducci, sì. Facciata del Coducci. Si fa un piccolo percorso che sarà indicato da frecce, si arriva nella chiesa, che purtroppo è un po' in uno stato un po' di degrado, ma che è molto interessante, non solo per le pale che ospita, tra l'altro c'è un guercino, ma per l'architettura e i monumenti funebri, appunto, monumenti funebri di patrizi o commercianti, anche non patrizi veneziani, che attraverso le loro donazioni avevano arricchito in qualche modo la chiesa. E la chiesa divide, ed è molto chiaro questo, divide quello che era una volta, e che è tuttora ospedale, come tutti sanno. C'era l'ospedale delle femmine e l'ospedale degli uomini. Ecco, sono due chiostri molto belli, con delle belle vere da pozzo, che purtroppo però sono un pochino. Ho capito. E l'Ateneo Veneto? L'Ateneo Veneto dice, beh, lo aprite perché è il 200° della fondazione Napoleone nel 1812, ma lì c'era una scuola, anche lì, la scuola di San Fantin. Era una scuola, anche quella, queste scuole che avevano sempre un fine di carattere benefico, era la scuola che così chiamata dei piccai, cioè c'era una confraternita che aveva come suo fine quella di sostenere, accompagnare sia fisicamente che spiritualmente i condannati a morte, cioè gli impiccati. Quindi abbiamo il filone, il fil rouge di cui parlavo prima, l'ospedaletto, Santa Maria dei Derelitti, ricovero e chiesa, San Lazzaro dei Mendicanti, ospedale e chiesa, a fondo benefico, come dicevamo prima. Ateneo Veneto, che era una scuola, come tante, c'è la scuola di San Rocco, la scuola di San Marco, che è l'ospedale, eccetera, eccetera, che era quella. Quindi il filo è un percorso, se vogliamo, che si chiude. L'Ateneo da 2 secoli è appunto sede di questa grande istituzione voluta da Napoleone, perché bisogna stare attenti. Venezia aveva perso, con la caduta della Serenissima, aveva perso l'università. Venezia non aveva mai voluto avere l'università a Venezia, la Serenissima ce aveva fondata a Padova, però con la caduta della Serenissima
Venezia, diciamo così, perde, certo, se vogliamo. E Napoleone, non credo che fosse perché, ma perché così aveva così anche questa idea di promozione forse, fondò sotto Napoleone, scusate, fu fondata, ma con suo editto, l'Ateneo Veneto. L'Ateneo Veneto che è una sede di, come è stato detto da un ex presidente dell'Ateneo, libera sede di libero scambio di libere idee, è un'associazione che è dove appunto come luogo, come sede di conferenze, cicli di storia interessante veneta, da vedere, eccetera. insomma. È molto interessante da vedere perché vi si racchiude, a ragione, veniamo al punto, perché ci sono queste tele di pittori che vanno praticamente dal 500 al 700. Abbiamo Tiziano, abbiamo Tintoretto, abbiamo Palmagiovane, Zanchi, Fontebasso, e quindi è molto ricca. Che verranno illustrate dalle guide, sì, certamente. Perfetto. Solo sabato, mentre sabato e domenica Ospedaletto e San Lazzaro, San Lazzaro dei Mendicanti solo per chi è iscritto al FAI, perché abbiamo voluto fare una cosa eccezionale per i nostri iscritti che ci sostengono, o per chi si iscrive al FAI quel giorno. Quindi bisogna iscriversi al FAI. Cosa vuol dire iscriversi al FAI? Vuol dire dare un contributo di 39 euro, che con l'iscrizione vale 12 mesi, oppure a seconda delle varie specificità. I giovani al di sotto dei 25 anni versano solo 20 euro e poi ci sono altri modi, altre quote, tipo di quote. Cosa significa essere iscritti al FAI? Significa sostenere il FAI naturalmente in questa sua opera, che non è solo un'opera di tutela e di conservazione, ma anche di valorizzazione, stiamo attenti, di valorizzazione del nostro patrimonio, e quindi è la possibilità anche di aprire nuove strade ai giovani nel mercato del lavoro, perché la valorizzazione dei beni culturali significa anche aprire dei nuovi mercati, dei nuovi posti di lavoro. E poi naturalmente ci sono vari, come potremmo dire, varie possibilità di avere degli sconti nei musei, nei teatri, insomma, quindi diverse agevolazioni. È bravissima, diverse allora, agevolazioni. siamo giunti al termine, io vi ringrazio di aver partecipato. Voglio ricordare, allora, per quel che riguarda i vari siti aperti, poi è meglio guardare internet, perché ci sono queste condizioni appunto che possono essere tra virgolette fraintese, oppure degli orari particolari, per cui è meglio stare molto attenti che poi non ci siano sorprese, uno fa chilometri e chilometri e si trova davanti chiuso o non disponibile. Padova, Castello Carrarese, Piazza Castello, Abbazia di Santa Giustina dietro le Quinte, aperta eccezionalmente. Abbiamo visto il sabato pomeriggio dalle 15 alle 17:30 o la domenica 10:30 17:30. Conselve, Palazzo Lazzara e Chiesa di San Giovanni Battista Decollato di Palù, sabato sempre pomeriggio, oppure domenica l'intera giornata. Abbiamo Luvigliano in Torreglia e la Villa dei Vescovi, Teolo Alta, Palazzetto dei Vicari, Museo di Arte Contemporanea, solo per gli iscritti al FAI, 39,40 euro, attenzione perché dopo non si facciano eccezioni. Rovigo, Palazzo delle Poste e dei Telegrafi, e Palazzo Angeli, sempre in Corso del Popolo. Biadene di Montebelluna, la Chiesa dei Santi Lucia, Vittore di Biadene, Caerano San Marco, Villa di Rovero. Poi abbiamo Ponte di Piave, Casa di Cultura, Salgareda, la Casetta di Parise, Venezia, Chiesa dell'Ospedaletto, Sala della Musica, e all'Ateneo Veneto, questa è tutta la giornata di sabato e domenica, mentre all'Ateneo Veneto solo sabato, la Chiesa di San Lazzaro solo per gli iscritti, quindi attenzione, bisogna iscriversi al FAI. Come? Negozio Olivetti, mi ero dimenticata. Ecco, e poi negozio Olivetti, che è un bene del FAI in piazza San Marco, questo sabato e domenica. Chioggia, Palazzo del Granaio e Cinto Caomaggiore, Parco dei Fiumi, Lemene, Reghena e Laghi di Cinto. Poi Verona, un itinerario tra storia, arte, natura e quant'altro, solo su prenotazione, però quindi è bene prenotarsi telefonando al numero telefonico 045 59 79 81. Poi chi viene all'ultimo momento può anche trovare posto, per carità. Però attenzione, se uno va apposta a Verona è meglio prenotarsi, perché poi
E finisco però con Vicenza, Basilica Palladiana dopo il restauro e Bassano del Grappa, Villa San Giuseppe dei Padri Gesuiti. Mi sa che siamo arrivati al termine della trasmissione, dica la battuta velocissima. No, volevo dire che abbiamo avuto il grande supporto del Comune, che ci ha fornito le navette gratis, i gommoni. Perfetto, però bisogna arrivare a Verona sostanzialmente, da Verona si parte? Da Verona si parte, certo, per andare alla visita. Benissimo, certo. Siamo arrivati al termine, quindi ricordatevi le giornate questo weekend della 20ª edizione del FAI di primavera. Grazie alle nostre ospiti e grazie naturalmente a tutti quanti voi di averci seguito. Grazie, a domani.